Il collegamento inaspettato, cefalea muscolotensiva e occlusione. Benvenuti a questo nuovo video dove esploreremo un collegamento inaspettato ma interessante, la cefalea muscolotensiva e l'apparato stomatognatico. Spesso associamo il mal di testa alla tensione muscolare, ma sai che il tuo apparato stomatognatico può avere un ruolo cruciale in questo? Quando i muscoli della mascella e del viso sono tesi a causa di stress, bruxismo o cattiva occlusione, possono innescare una cefalea muscolotensiva fastidiosa. Ma c'è di più. La tua mascella e il tuo sistema stomatognatico sono collegati ai nervi cranici, che possono trasmettere le sensazioni dolorose al cranio. È interessante come un problema nella mascella possa scatenare una reazione a catena che finisce con un mal di testa persistente. Quindi, la prossima volta che avverti quella fastidiosa cefalea, potresti voler considerare una visita al dentista o da un osteopata specializzato. Ricorda, il corpo è un sistema interconnesso e spesso la soluzione a un problema può trovarsi in luoghi inaspettati. Grazie per averci seguito in questa esplorazione del legame tra cefalea muscolotensiva e l'apparato stomatognatico. Non dimenticare di lasciare un like se hai trovato questo video interessante e